Ciuccio, ciuccio bebé, ciuccetto, bubu, bobo, babà, ciupa, succhietto, tettarella Lo chiamano nei modi più disparati, ma grazie al suo potere saprai la verità I want you, più forte Dove siamo? Benvenuto alla Baby Corp Wow! Ma dai! Cosa? Tranquillo, non posso ne vederci ne sentirci Perciò siamo tipo virtuali, perciò non sentono se faccio così o così Parate! Non renderti ridicolo Templeton, io posso vederti Allora è da qui che vengono i bambini Credevi di trovarli sotto un cavolo o in bocca alle cigogne? No, i miei mi hanno detto che... Che cosa? Ah, no, che schifo! Sì, anche a me non sembra giusto È incredibile che i miei non mi abbiano detto niente Se sapessero come si fanno davvero i bambini non ne vorrebbero mai uno Lo stesso vale per gli hot dog, tra parentesi E come mai non mi ricordo di questo posto? Oh, ti ricordavi? Ma quando ai bambini normali viene tolto il ciuccio Dimenticano tutto della Baby Corp Come mai tu non sei normale? Beh, alcuni di noi migliori tra i migliori Vengono selezionati per il... Uh-huh! Per il più alto onore La direzione generale È qui, Templeton Che succede tutto Ora della lanna nel settore G E questo posto è diretto solo da bambini? Sì! Mio padre dice chi sa fare fa e chi non sa fare supervisiona Tuo padre è un hippie Che succede quando crescete? Non cresciamo Beviamo una formula super segreta di latte che ci mantiene bimbi per sempre Al lavoro! Pausa, vivere non è finita Siamo in crisi Non sapete che c'è crisi? Lei è il mio capo Grande Baby Boss Che ha da urlare tanto? Beh, vedi quel grafico? Wow, sembra una torta enorme Rappresenta tutto l'amore che c'è nel mondo Amo le torte Chi non le ama? Di mele Bene No, di ciliega Perfetto Non di zucca Ok Quella è una verdura Il punto è che la fetta dei cuccioli diventa sempre più grossa Stanno rubando tutto il nostro amore Oh, come hai fatto tu con me Esatto Oh E se continua così, beh, potrebbe non rimanere più torta per i bebè Niente più torta Niente più Niente più Niente più Niente più Grazie a tutti.